Quando l'Apa morri, non mi bastai. Cingi ai miei di un lenzogo e lino, liso, che amava ad asciuppare di tutto il suo figlio. Scutai di ogni faula che mi sei un'au in tormento di anima e cervello. E ma poi ci asciuttai di ogni amare, torrai in biancura dei non sentitari. Passa daicis a vita mia inchietta. So è rotto senza alas, ma so è in pace. Grazie a tutti.